Ben trovati! Tutto bene? Noi Siamo a stiamo a casa. casa. La parola d'ordine, siamo a Voi casa. state a casa, Sì, giustamente. Bisogna stare stare a a casa, casa. questo è indiscutibile. Anche perché è vero che perdiamo qualcosa, perdiamo Sì, un po' di. perdiamo per esempio il fatto che Serena sta per partorire, però siamo a casa e Stiamo a quindi casa anche non se deve possiamo nascere andare. Leonardo. Leonardino nostro. E io come nonno mi aspettavo che questa, diciamo, prima volta nonno fosse una cosa un po' più carnale, invece lo vedrò Invidio, invidio. in Poi lo video, poi abbracceremo, lo abbraccio, certo ovviamente. che ce lo mangiamo a È importante morso. stare a casa, che rinunciamo ad abbracciare in questo momento il nostro nipotino, Che però sta per vabbè. nascere, A a momenti, a momenti, a momenti. Siamo momenti, a in momenti. attesa di sapere, Leonardo, che nasce. Che Che meraviglia, però vabbè, stando qui aspettiamo, aspettiamo. sì. Però a casa dico, ormai lo dicono tutti, no? Si scoprono tante belle cose. Tante belle cose, Tante tante belle belle cose. cose. Si Siamo perde un po' di libertà, un po' di cose, l'uscita, la cosa. Però Però siamo insieme. stiamo insieme. Siamo insieme. Perché noi già lavoriamo Già insieme. lavoriamo insieme. Ma Mi stiamo sento insieme proprio insieme. dalla Mattina, la mattina alla sera, sera, la la notte, notte, pomeriggio. A pomeriggio, a pranzo, a cena, tutt'ora. a colazione, dalla mattina 24 Perché non ore, bastava solo il lavoro, certo, adesso 24 anche il ore su privato, 24 sempre a insieme. casa, E sì. così si recupera il valore della Sì, comunicazione nella coppia. è vero, è Guardate, è vero. una cosa È straordinaria. importantissimo, è importantissimo. Comunicare Comunicare, nella coppia in particolar modo. riscoprire, Sì. riscoprire delle cose straordinarie. Noi, insomma, così in questa convivenza gradevolmente Sì. forzata, abbiamo riscoperto, insomma, un po' il valore della coppia. Questo è importantissimo. E così lo abbiamo, come dire, così ve lo raccontiamo un attimo, diviso in step per il periodo Che si che è durato susseguono, questo. giusto? Allora. E che cosa abbiamo Vissuto, rivalutato? cosa abbiamo rivalutato? Le piccole cose Che che amo amo di di te. te. Che Che dolce che sei, che amo. meraviglia, che meraviglia, le piccole cose che Che amo di amo di te. te. Prima settimana. Le piccole cose che amo di te. Quel tuo sorriso un po' lontano, il gesto lento della mano con cui mi accarezzi i capelli e dici: vorrei averli anch'io così belli. E io dico: caro, sei un po' matto. E a letto svegliarsi col tuo respiro vicino e sul comodino il giornale della sera, la tua caffettiera che canta, in cucina l'odore di pipa che fumi la mattina, il tuo profumo un po' blasé. Il tuo buffo gilet, le piccole cose che amo di te. Seconda settimana. Piccole cose che amo di te. Quel tuo sorriso strano, il gesto continuo della mano con cui mi tocchi i capelli. E ripeti, vorrei averli anch'io così belli. E io dico, caro, me l'hai già detto. E a letto sveglia, sentendo il tuo respiro un po' affannato e sul comodino il bicarbonato, la tua caffettiera che sibila in cucina, l'odore di pipa anche la mattina, il tuo profumo un po' démodé. Le piccole cose che amo di te. Terza settimana. Le piccole cose che amo di te, quel tuo sorriso un po' beota, la mania idiota di tirarmi i capelli e dici: vorrei averli anch'io così belli. E io ti dico: cretino, comprati un parrucchino e a letto stare sveglia e sentirti russare sul comodino un tuo calzino e la tua caffettiera che è esplosa finalmente in cucina. La pipa che impesta fin dalla mattina, il tuo profumo di scimpanzé, quell'orrido gilet, le piccole cose che amo di te. Si scherzava,
si scherzava, poesia. Era una poesia simpaticissima. Meravigliosa poesia, i versi sono di Stefano Benni, sì, che Benni ironizza grande sul rapporto di coppia con questa meravigliosa. Invece nella realtà Nella realtà è un'altra storia. Un'altra storia. Insomma, si riscoprono veramente queste cose meravigliose. Bisogna stare a casa per riscoprire anche la voglia di rileggere poesia. Invece noi adesso ci stiamo continuando a godere le grandi cose, le piccole cose che amo di te. Arrivederci. Ciao.